Scatman's World Sono con il Cagliari e di nuovo in campo Molto positivo Vai Vai ragazzi Ormai chiaramente non posso più andare in prestito ragazzi Perché è già febbraio Comunque ho letto il messaggio Capito un po' come funziona la carriera a giocatore su FIFA E dal prossimo anno vediamo che se non giochiamo Magari andiamo a crescere un po' In prestito Dai come Dai come Dai di testa Un peccato Vai vecchio vai passala Passala Veneziano E c'è il gol 1-0 Cume 1-0 Verona Veneziano scegna Grandissimo Veneziano Grandissimo gol subito Mamma mia guardatelo Di sinistro Un capolavoro 1-0 Come consigliato anche da voi Perché sto finale di stagione comunque ho messo a livello esperto Perché comunque il giocatore è strascarso E devo migliorarlo un po' Chiaramente appena il giocatore diventa leggermente più forte torniamo a campione Comunque è dura ragazzi anche a esperto E abbiamo visto che non è facile Grandissimo gol E porca puttana finalmente un po' di bava cazzo Però Lottano per conquistare il pallone Ah che sfiga Dai fiori Pisano Oh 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 Lo ferma ma non controlla Ah peccato la stavo per prendere Dai buttala fuori quella palla Ah vippone Devo cercare di correre un po' di meno Ericsson Attenzione al Cagliari Attenzione Murru Murru Recupera molto bene il Verona Bravissimo Vai veneziano È lento però è lento Ma la ruba La ruba benissimo Il cube ancora di sinistro Mamma mia È riuscito a liberare Magnifico È intervenuto sulla palla Dimostrando un ottimo bisogno di gioco E senso della posizione Peccato peccato Bravi che ci siamo Dai che ci siamo raga Ibarbo Ibarbo Palla che carambola via Bastrini Passa ancora al compagno Oh ciofioi E ancora veneziano Che la ruba In maniera splendida In maniera autoritaria Alfredson Alfredson Moras Albertazzi Albertazzi Bellissima Albe Bravissima Albe Mamma mia Mamma mia Ancora di sinistra Il cube tira solo di sinistra Anche se è destra Non si capisce il perché Mamma mia signori Signori che Verona Oggi sono tuoso Signori che Verona Sontuoso Finalmente E ancora Mi lancia E ancora Uhhh Mamma mia Comunque nei calci d'angoli Sono troppo pericoloso Signori che come Signori che come Oh c'è ragazzi Però Abbiamo fatto 50 azioni Non possiamo Pareggiarla Dai Oh c'è il Cagliari Pisano Desena Attenzione il Cagliari Mamma mia Anche il Cagliari C'è ragazzi Sono anche io in difesa Occhio Angolo Gettato E il Veneziano La ruba Ah troppo lunga Troppo lunga Eh purtroppo Sono ancora Un super scandalo Nei passaggi Vai Fioi Bravissimo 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 Non ce la fa Devo fare 5 gol Almeno in questa stagione Siamo a 2 Siamo molto indietro Madonna che bello Non ci credo Cosa mi ha parato ancora Cosa mi ha parato ancora Maledetto Guarda che cuore però Veneziano Guardate il cuore Del Cume Bravi ragazzi Molto bravi Questo è il vero Non è che voglio Questo è il Cume Che voglio Però porca puttana Me ne parlano tutte Attenzione Adrian Ibarbo Ibarbo Bravissimi Bravissimi Eh qualcuno Sbaglia purtroppo Ancora Ibarbone Prectal Lunga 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 E io godo E io godo Bravissimi Perfetto Perfetto Di testa il Cume Non ci credo Però Madonna del signor Stiamo giocando Veramente bene Bravissimi Bravissimi Prova il tiro A giro Goal Signori Mamma mia Cosa ho fatto Mamma mia Cosa ho fatto Ragazzi Che gol Finta Hop E la Bravissimo Non ce la fa E la prende E Veneziano Fa un assist Strepitoso Primo assist Di Veneziano In carriera 3 a 0 Ci siamo Ragazzi Ci siamo E con questa Aumentano il proprio vantaggio Ibarbone E si gode E ancora Ragazzi La partita della vita È questa La partita della vita Ragazzi La classica Partita della vita Occhio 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 Non voglio prendere Niente un gol Un tempismo eccezionale Attenzione Descena Murru Può corsare La palla schizza via Dopo il contrasto Porca trota Ok Ci sarà un cambio Occhio Aibarbone Murru Ma porca Puttanona Dai che è arrivata Una vittoria Veramente incredibile Sono sconvolto A questa vittoria Ragazzi Perché 3 a 0 Doppietta Kumendiana Assist C'è veramente Un dominio totalus Un dominio totalus Alfredson Iankovic Vai che voglio Voglio il triplettone Voglio Bella sponda Bella Dai Cuma Dai Cuma Corri Cuma Corri Ibarbo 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 Maglietta E' riuscito ad artigliare un pallone Tutt'altro che semplice Posso ragazzi Ibarbone Ibarbone Ekdal Aia Bravissimo No cazzi Ibarbo Fuori gioco Offside Oh Simula Allora ragazzi E' stata una grande vittoria Sono stra felice Siamo a 3 gol In carriera Più un assist Nella prossima partita Riproviamo ad andare a livello Campione Per vedere se la differenza E' ancora abissale Ok raga Un saluto dal Kumendone veneziano E alla prossima partita Contro il Palma Spero di giocare subito Ciao